... ... ... ... ... No, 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 no Sì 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 No, non lo vediamo, non lo vediamo. a cali in ping ora tu in ping in ping ora ah se no lo piqué no lo piqué ma ah ah si estaba droniando mire el drone esta afuera salio el arano el arano el arano el arano el arano o el arano el arano el arano el arano el arano card el arano el arano Mi mano è arrivato qui Sto' centrato, fallo, credo Aguanta, aguanta, aguanta Busa noma, Busa noma, trae esplante Il ritmo Oh, non, non si che ho capire No, non mi animo Qu'è, una cosa? Una cosa? Si, ti piace un po' Oh Oh no Sì, eh! Ma cosa è che il compagno? Esa è è stato attraverso il reso. Ah, ah! Lo so, vai a intentar attacare il nero. Non può andare a essere. Lo so, lo so, non è stato un�ario. Bro, però come le fai a questo? E se dentro, un bel caio. Stupida la gente. Anche a questo! No, non si è come sono Un salato in Ehi, vieni che le tiro una rama a la mia E' in rollo la caballera Sì, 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 sì. Siamo 500 Atrae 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 Tengo un bro un tempo e non se onde Abre un po' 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 Abre un po'